Sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce vo' comparando e mi sovvia l'eterno e la morte stagioni e la presente viva è il suon di lei così tra queste immensità s'annega il pensier mio e il naufragar me dolce in questo mare in questo mare Grazie